And that? When I was a kid, some guy took my favorite toy and threw it up there. I used to come out here at night and stare at it, hoping maybe the wind or a bird might knock it down. We've all had bad days, but we learn, and we stick together. E quello... Quando ero piccola un tipo ha preso il mio gioco preferito e l'ha lanciato lassù. Venivo qui tutte le notti a fissarlo. Forse sperando che il vento o magari qualche uccello lo facesse cadere. Tutti abbiamo le giornatacce. Ma impariamo. E restiamo sempre uniti.